vieni Kaori di qua di qua aspetta Tato vieni Kaori bravissima dai andiamo esplorare un po' il cortile brava Zeta bravissima aspetta amore di qua Kaori vieni andiamo nel prato possiamo andare nel prato brava Kaori molto bene aspetta di lì che è brava con te mi sembra più tranquilla che con me a parte che prima era il primo giro vedi che c'è anche la coda un po' più su allora tornare indietro ciao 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 ciao